La prima volta che ha aperto gli occhi Io ero lì con lei Io sono Gioia Riley Non è un fagottino di Gioia? Era incredibile Per 33 secondi Io sono tristezza Oh, ciao Posso solo... voglio rimediare Il quartier generale si fece più affollato Attenzione, c'è un odore sospetto Lei è disgusto Evita che Riley venga avvelenata Broccoli, gli occhi Tu avrai coiato questa Lui è rabbia Wow, un curva a comito Lui è paura È molto bravo a tenere Riley al sicuro Questi sono i ricordi di Riley E sono per lo più felici Che è successo? Tristezza Ha modificato il ricordo Va tutto bene Tutto bene Non lo so Riportalo come era Non riesci a riportarlo come era Di ricordi base No, no, no Posso dire quella parolaccia adesso? Che facciamo? Perché non funziona più? Lascia fare a me Abbiamo un problema serio E vado, vado, la adoro Venite a braccio di gruppo Ora basta No, no, sei felice Respira C'è sempre un modo per cambiare le cose Per ritrovare l'allegria Sono pessima Oh, non lo sei È fastidioso Ne riparleremo, va bene? Non siamo morti Lo considero un successo senza paragoni Chi è la festeggiata? Razziti Oh, vorrei che Gioia fosse qui Cervello ghiacciato! Oh, no! Ah! Ah! Aaaaaaah!